fermare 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 provare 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 verdura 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 coniglio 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 brutto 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 sognare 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 giù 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 venire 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 ufficiale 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 fermare fermare provare provare verdura verdura coniglio coniglio brutto sognare giù trigione trigione venire venire ufficiale ufficiale braccio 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 matita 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 danza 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 aquilone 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 Moneta. Invitare. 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 Su. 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 Marrone. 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 Cucinare. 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 Mossa. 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 Braccio. Braccio. Matita. Matita. Danza. Danza. Aquilone. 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 Moneta. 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 Invitare. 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 Su. Marrone. marrone cucinare mossa hanadra bicicletta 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 nuvoloso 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 grande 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 appena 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 giocare scarpe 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 speranza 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 ottenere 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 selvaggio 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 Hanatra Hanatra Bicicletta Bicicletta Nuvoloso Nuvoloso Grande Grande Appena Appena Giocare Giocare Scarpe Scarpe Speranza Speranza Ottenere Ottenere Selvaggio Selvaggio O rompere O rompere O rompere O rompere Gamba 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 Orologio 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 Sparco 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 Trova Guarda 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 Serratura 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 Nero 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 Cravatta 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 Orrompere Orrompere Gamba Gamba Orologio Orologio Sporco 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 Trova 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 Guarda Serratura Serratura Nero Nero Cravatta Cravatta Lezione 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 Vecchio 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 Dietro A Dietro A Dietro A Dietro A Palcoscenico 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 Sedersi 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 Friggere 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 Infermiera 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere lezione lezione vecchio vecchio dietro a dietro a palcoscenico palcoscenico sedersi sedersi friggere friggere finire finire infermiera infermiera il giro il giro sorriso sorridere sorriso sorridere terquino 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 affamato mano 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 turno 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 gesso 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 camicia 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 infornare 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 partenzeriore parte inferiore parte inferiore parte inferiore ZIOLA METTERE METTERE TACQUINO AFFAMATO MANO TURNO TURNO GESSO GESSO CAMICIA INFORNARE INFORNARE PARTE INFERIORE PARTE INFERIORE VIOLA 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 METTERE METTERE DI SPESSORE DI SPESSORE CAPRA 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 NASO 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 DIFFICILE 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 PAURA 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 PRESENTE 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 ELEFANTE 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 Riempire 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 Assente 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 Copia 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 Dispessore Dispessore Capra Capra Naso Naso Difficile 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 Paura Paura Presente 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 Elefante Elefante Riempire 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 Assente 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 Copia Copia Volere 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 attraverso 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 assetato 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 cibo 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 prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione aquila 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 piccolo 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi Disegnare Pane Pane Volere Attraverso Assetato Cibo Cibo Prima colazione Prima colazione Aquila Aquila Piccolo Piccolo Stare in piedi Stare in piedi Disegnare Pane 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 Soffio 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 Catturare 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 Grigio Grigio Bella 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 Orecchio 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 Catturare Caramella Bene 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 Taglio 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 Piangere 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 Votazione Votazione Soffio Soffio Catturare Catturare Grigio Grigio Bella Bella Orecchio Orecchio Caramella Caramella Bene Bene Taglio Taglio Piangere Piangere Magro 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 Lento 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 Correre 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 Romanzo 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 Solo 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 Ventoso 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 Amore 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 Spazzola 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 Spiacente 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 Magro Magro Dopo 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 Lento Lento Correre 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 Romanzo Romanzo Solo Solo Ventoso Ventoso Amore Amore Spazzola Spazzola Spiacente Spiacente Maiale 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 Fortuna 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 Passo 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato Colla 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 Pollice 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 perdere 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 in giro in giro in giro in giro costa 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 maiale maiale fortuna fortuna passo passo piatto piatto a buon mercato a buon mercato a buon mercato colla colla pollice pollice perdere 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 in giro in giro costa costa uccidere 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 aula restare buco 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 di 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 asciutto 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 gomito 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 presto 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 sedia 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 insegnare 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 uccidere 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 aula aula restare restare buco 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 GOMITO PRESTO PRESTO SEDIA SEDIA INSEGNARE INSEGNARE PAGARE BAGNATO BAGNATO MOLTO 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 DIRE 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 GONNA GONNA CONTANTI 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 GIACCA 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 INSIEME SPALLA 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 TRISTE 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 TOMBATO BAGNATO MOLTO MOLTO MARCIA MOLTO DIRE dire gonna gonna contanti contanti giacca giacca insieme insieme spalla spalla triste triste calzini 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 sandwich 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 trasportare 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 Programma Astuccio Enorme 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 Contare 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 Madre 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 Contare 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 Dolce. Calzini. Calzini. Sandwich. Sandwich. Trasportare. Trasportare. Programma. Programma. Astuccio. Astuccio. Enorme. Enorme. Contare. Contare. Madre. Madre. Patata. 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 Dolce. Dolce. Dipingere. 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 Ascolta. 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 Apare. Vedere. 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 pazzo dente male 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 penne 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 orgoglio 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 tirare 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 adesso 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 dipingere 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 pazzo pazzo dente dente male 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 pelle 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 od washer orgoglio orgoglio Tirare Tirare Adesso Adesso Mostrare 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 Bomba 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 Costoso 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 Topo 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 Car Cavallo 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 medico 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Cappello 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 Grido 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 Stivali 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 Mostrare Mostrare Bomba Bomba Costoso Costoso Topo Topo Cavallo Cavallo Medico Medico Gomma Gomma Per Cancellare Gomma Per Cancellare Cappello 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 Grido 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 Stivali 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 Acquistare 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 Pannavolo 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 Studia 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 corto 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 forchetta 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 libro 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 aluno alluno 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 tartaruga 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 conoscere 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 acquistare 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 pallavolo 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 studia studia suddita corta corto corta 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 forchetta corta allunno tartaruga conoscere vivo vivo risposta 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 bollire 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 insegnante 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 capo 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 mucca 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 gioia dado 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 delfino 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 facile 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 osso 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 bollire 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 facile e e e e e Osso. Osso. Verde. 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 Amaro. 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 Chiamata. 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 Vittoria. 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 Segreto. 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 Pieno Mangiare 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 Messaggio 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 Menzogna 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 Grazie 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 Verde Verde Amaro Amaro Chiamata Chiamata Vittoria Vittoria Segreto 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 Pieno Pieno Mangiare Mangiare Messaggio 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 Menzogna Menzogna Grazie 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 Zia Zia sia sia nel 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 serpente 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 dito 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 corpo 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 basso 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 caldo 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 guardia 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 Ciotola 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 Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Zia Zia Nel Nel Serpente Serpente Dito Dito Corpo Corpo Basso Basso Caldo Caldo Guardia Guardia Ciotola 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 Gli sport Gli sport Interruttore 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 Muscolo Saltare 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 Animale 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 Genitori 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 Umano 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 Lavoro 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 Tenere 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 Cucina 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 Poi Cucina Nome Tornare Nome Umano. Lavoro. Lavoro. Il petto. Il petto. Tenere. Tenere. Cucina. Cucina. Sopra. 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 Uso. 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 Coltello. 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 Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Stomaco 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 Porta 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 Volare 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 Indossare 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 Giardino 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Dito del piede Sopra Sopra Uso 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 Coltello Coltello Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Stomaco Stomaco Porta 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 Uso Vagre Contas Sopra Uso Sopra Tonti Mese dito del piede scrivi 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 lungo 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 lavaggio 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 fumo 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 pepe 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 lieto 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 zanziara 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 povero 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 borsa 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 malato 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 scrivi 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 lungo lungo smize lavami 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 windows Fumo Fumo Pepe Pepe Lieto Lieto Zanzara Zanzara Povero Borsa Malato Malato Abbaiare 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 Zucchero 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 Raccontare Piede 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 Posta Posta Crescere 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 Capire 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 odiare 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 mela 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 viaggio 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 abbaiare abbaiare zucchero zucchero raccontare raccontare piede piede posta posta crescere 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 capire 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 odiare odiare mela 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 viaggio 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 amico amico aiuto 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 aspro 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 morire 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 bisogni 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 debole Debole Eroe Piace Abiti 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 Cantare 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 Amico Amico Aiuto Aiuto Aspro Aspro Morire Morire Bisogno Bisogno Debole Debole Eroe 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 Cantare Cantare Nonno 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 A Padre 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 Notare Notare Amico Tesoro Amico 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 Leggere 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 forte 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 caccia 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 conservare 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 nonno nonno padre padre notare notare riposo riposo tesoro tesoro manzo manzo leggere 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 forte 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 venire cilcere caccia contattuali troppo da côi rlo col collo collo arrivo arrivo freddo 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 aspettare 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 Nonna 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 Imparare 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 Prima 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 Fresco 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 Destra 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 Ridere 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 Collo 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 Arrivo Arrivo Freddo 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 Aspettare Aspettare Nonna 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 Imparare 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 Prima Prima Fresco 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 Pompiere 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 Guidare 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 inviare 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 calcio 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 sposare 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 uovo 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 rendere arrendere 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 leone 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 figlia figlie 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 veloce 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 inviare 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 calcio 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 sposare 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 uovo uovo antiposti uovo Veloce. Veloce. Avere. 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 Indietro. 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 Prendere. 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 Pranzo. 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 Presto. Pranzo. Presto. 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 Partire. Partire. Partire Partire Dare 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 Occhio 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 Pollo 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 Tritare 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 Avere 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 Indietro Indietro Prendere Prendere Pranzo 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 Presto Presto Partire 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 Dare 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 Partire godere punto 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 famiglia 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 giallo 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 pisello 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata scrivania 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 sangue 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 lode godere godere sangue punto punto giallo famiglia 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 giallo giallo pisello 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 dai un'occhiata gioia dai un'occhiata utile s��m Originally geschò Lode figlio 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 zio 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 prendere in prestito prendere in prestito visita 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 formica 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 dormire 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 alto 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 camminare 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 ginocchio bere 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 figlio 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 zio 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 prendere in prestito prendere in prestito visita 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 formica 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 dormire dormire alto alto camminare camminare ginocchio ginocchio bere bere righello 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 esame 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 ancora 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 vivere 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 cina cena poliziotto poliziotto latte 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 preoccupazione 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 chiedere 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 righello esame esame acqua acqua ancora ancora vivere vivere cena cena poliziotto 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 latte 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 preoccupazione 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 chiedere chiedere scusa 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 maiale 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 marmellata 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 volpe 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 squillare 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 Pesce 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 Blu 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 Farfalla Parfalla Farfalla Farfalla Colore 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 raccogliere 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 scusa scusa maiale maiale marmellata marmellata volpe volpe squillare squillare pesce blu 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 farfalla farfalla colore colore raccogliere raccogliere fabbrica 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 gatto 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 foresta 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 modificare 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 Dentista Orso Parlare Parlare Bocca Giovane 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 Rana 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 Fabbrica Fabbrica Gatto Gatto Foresta Foresta Modificare Modificare Dentista Dentista Orso Orso Parlare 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 Bocca Bocca Gio Giovane Giovane Rana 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 Cane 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 Ponte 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 Memoria Memoria Vendere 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 Valle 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 PASTO PUNTO SEGUIRE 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 VISO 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 CANE PANTALONI PONTE PONTE MEMORIA MEMORIA VENDERE VALLE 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 PASTO PASTO PUNTO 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 viso coraggioso chiaro chiaro barbiere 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 parimento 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 femmina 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 spingere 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 colpire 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 nipote nipote arretrato arretrato contro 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 coraggioso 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 chiaro chiaro barbiere barbiere spingere spingere colpire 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 contro contro tutti e due tutti e due tutti e due pensare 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 passaggio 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 pulito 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 riso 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 fiore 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 arrabbiato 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 immagino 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 autunno torre tutti e due pensare passaggio pulito pulito riso fiore arrabbiato immagine immagine autunno torre torre Grazie a tutti.